10 attaccato tutto? 5 vai 20 a rail, destra 2 sali sinistra piena chiude in destra piena 50, sinistri al palo, destra 3 più chiude 3 più chiude 50 al dosso sinistra per destra 3 più al muro buca sinistra piena al rosso sinistra 3 diventa 2 rotonda sali molto in destra 3 più in anticipa sinistra 3 più al cartello chiude 100 destri alla siepe destra 2 rotonda sali e chiude 2 rotonda sali e chiude 100 vai al rail sinistra 2 rotonda sali molto 150 destri a fine rail destra 3 meno suddosso 3 meno 20 bivio sinistra 3 meno apre in sinistra per al cartello destra 5 meno 20 al cartello sinistra 5 meno chiude 20 al cartello 4 bivio destra 3 meno sali cemento in destra 3 meno chiude 50 al secondo dosso sinistra 3 meno apre lunga 50 destri e 100 con dosso dritto 50 sinistri destra 3 chiude 3 chiude 50 attenzione dosso rosso stacca sinistra 3 più 100 tossata all'albero attenzione sinistra 2 rotonda lunga chiude subito tornante destro stretto sali no vai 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 sinistra 3 meno chiude 3 meno chiude in destra 3 50 rotti e al rosso sinistra 2 meno sporca in destra 3 meno 3 meno chiude al dosso 20 al palo destra 3 meno suddosso 20 molta attenzione al rosso stacca prima destra 2 in sinistra 2 più 20 destra 3 al rosso bivio destra 1 molto stretto 50 bivio sinistra 2 100 destri sinistra 4 meno per destra piena 50 al rosso attenzione sinistra 3 meno suddosso 50 sta e sinistra molta attenzione destra per sinistra non tagliare sporco 100 sinistri in sinistra 5 meno lunga chiude al palo 5 meno lunga chiude al palo siamo 3 secondi meglio 100 dopo rosso stacca a destra 2 rotonda e chiude 50 50 sinistra diventa 2 rotonda e chiude al rosa 2 rotonda e chiude al rosa in destra 3 sporca diventa 4 chiude sporco lungo lungo in sinistra 2 rotonda e sporca 2 rotonda e sporca in sinistra piena al buco diventa 3 meno chiude 3 meno chiude al buco in destra 3 meno chiude allo scalino in sinistra piena 100 destri al rosso ritarda e taglia a destra 2 rotonda e chiude 50 sinistra 4 diventa 3 meno chiude al rosa in destra 3 più chiude 50 sinistra 4 più stop che cazzata 12 un'altra volta no 12 5 abbiamo abbassato che cazzata fermati